Salve a tutti e benvenuti. Con questo video voglio mostrarvi una nuova funzione presente nel calendario di Google. Andiamo subito a scoprirla. Dopo aver fatto l'accesso col nostro account, dobbiamo cliccare sui 9 puntini in alto a destra, accanto all'icona del nostro account. Una volta qui dobbiamo scorrere fino a quando troviamo l'icona calendario. Clicchiamo e si apre il calendario con visualizzazione settimanale, ma da qui in alto, vedete, c'è un menu a tendina che esce fuori se clicco sulla freccetta e posso cambiare la visualizzazione. La lascio così. La nuova funzione si trova sul tasto Crea qui a sinistra dello schermo. Vedete che c'è una freccetta. Se clicco su, dovete andare a scegliere fra le varie opzioni che usciranno fuori questa Programma degli appuntamenti. Questa è infatti una nuova funzione. Se clicco su, si apre questa pagina dove posso impostare un programma di appuntamenti prenotabili, ovvero facciamo un esempio: se siamo in una scuola e vogliamo attivare il servizio di prenotazione online dei laboratori, andremo a mettere innanzitutto il titolo. Qui indichiamo quanto deve durare ogni appuntamento e nel caso specifico un'ora, che è il valore che lui dà di default, ma come vedete dalla freccetta ho possibilità di modificare l'appuntamento inserendo un minimo di 15 minuti e un massimo di 2 ore, oppure personalizzando inserendo qui esattamente ore o minuti di durata. Altra impostazione riguarda la disponibilità generale, quindi qui ci sono i giorni della settimana. Lui di default mette da lunedì al venerdì dalle 9 alle 5, ma è chiaro che possiamo cambiare questi valori. Ad esempio, vogliamo impostare la prenotazione del laboratorio dalle 8 alle 14, quindi di fatto dobbiamo mettere gli ingressi. Scriveremo quindi qui 8 o lo selezioniamo dal menu a tendina e qui andremo a selezionare ore 1 p.m. Per far prima posso copiare attraverso questo tasto questa impostazione in tutti gli altri giorni. Quindi guardate cosa succede: questi 9-5 verranno tutti modificati in 8-1. Qualora io volessi aggiungere anche il sabato, essendo scritto qui non disponibile, clicco su questo più ed ecco anche per il sabato la fascia oraria di prenotazione che posso modificare appunto a piacimento. Se invece non mi interessa, ma questo può valere anche per gli altri giorni, basta cliccare su questo divieto ed ecco che abbiamo eliminato la possibilità di prenotazione per il sabato. Quindi tra questi tasti presenti sulla destra del menu abbiamo questo che serve a cancellare, quindi è questo divieto, cancellare la disponibilità per quel giorno. Questo più che serve ad aggiungere un altro periodo all'interno della stessa giornata, oppure, come nel caso del sabato, il primo periodo disponibile per la giornata. E invece questo serve per copiare l'orario in tutti gli altri giorni. Posso stabilire da qui se ripetere settimanalmente o no questo calendario di appuntamenti e poi abbiamo qui finestra di programmazione. Se clicchiamo sulla freccetta possiamo applicare varie impostazioni, ovvero limitare l'intervallo di tempo in cui è possibile fissare gli appuntamenti, quindi se è disponibile sin da ora, oppure vogliamo mettere delle date di inizio e di fine per tutti gli appuntamenti. Altra impostazione riguarda i giorni. Quanto tempo prima è possibile fissare l'appuntamento e l'anticipo minimo richiesto di quante ore è, quindi in questo caso trattandosi di ore, se vogliamo mettere un giorno prima scriveremo 24, 2 giorni prima 48 e così via. Riclicco qui, così chiudo questa parte del menu e vediamo qui. Disponibilità specifica, indica gli orari in cui sei disponibile in determinate date, quindi modifico la disponibilità di una data. Ad esempio, se so che domani, quindi questo lunedì 2, il laboratorio non è disponibile dalle 8 all'1 perché c'è un evento e voglio modificare, posso appunto, avendo selezionato la data, cambiare l'orario. Quindi ad esempio scriverò che è disponibile dalle 11 all'1. E così posso farlo per altre date. Se non ci interessa più questa opzione, possiamo rimuovere questo giorno e tutto torna come prima. Questa invece è la parte delle impostazioni per gli appuntamenti prenotati, cioè ci dice che possiamo mettere, se vogliamo, un margine di tempo fra i vari appuntamenti e limitare, se vogliamo, il numero di prenotazioni giornaliere.
Da qui si va a scegliere il calendario selezionato per la disponibilità, quindi il calendario in cui devono andare a confluire i vari appuntamenti prenotati. Ovviamente nel caso specifico va ad essere inserito nel responsabile del laboratorio e qui si può cambiare il colore. Una volta impostato tutto questo, si clicca su avanti e ci sono delle impostazioni aggiuntive. Vediamo infatti qual è il nome e la foto che appaiono nella pagina di prenotazione, che ovviamente sono quelli relativi al nostro account. Qui si può scegliere se l'appuntamento è di persona, tramite telefono, tramite videoconferenza, ma nel caso specifico dei laboratori è un luogo fisico. Eventualmente per altre tipologie di prenotazioni si può cliccare qui e scegliere una di queste opzioni, quindi una videoconferenza, una riunione di persona, una telefonata o nessun luogo e sarà da specificare più avanti. Qui si può aggiungere una descrizione che apparirà nella schermata della prenotazione del laboratorio in alto, quindi una descrizione spiegando a cosa serve questo servizio, e qui invece, parte molto importante, indicheremo quali sono le informazioni che noi vogliamo che chi prenota deve inserire. Quindi di default lui dice inseriranno il nome, il cognome e l'indirizzo email, ma possiamo aggiungere ulteriori domande. Queste tra l'altro sono obbligatorie, vedete che c'è l'asterisco. Possiamo aggiungere una nuova domanda, come ad esempio il numero di telefono, o personalizzare la domanda. Penso sempre ai laboratori, si potrebbe indicare la classe per la quale stiamo prenotando il laboratorio e mettere quindi obbligatoria anche questa domanda e aggiungerne un'altra. Quindi ad esempio personalizza domanda, andremo a segnare l'ordine di scuola. Anche in questo caso rendiamo obbligatoria la risposta, aggiungi domanda ed ecco che il modulo di prenotazione conterrà queste domande. Infine questa è l'impostazione che di default è già segnata, ovvero quella di inviare un'email di conferma della prenotazione alla persona appunto che l'ha appena effettuata. Ultimo click da dover fare è quello su salva. Bene, vediamo quindi che qui c'è la settimana dal 2 ottobre in poi e che se scorriamo con le freccette qui in alto andiamo avanti tra le settimane, ma appunto questi appuntamenti prenotabili sono sempre presenti. Cosa succede quindi? In questo caso noi sappiamo che in queste giornate è possibile effettuare la prenotazione del laboratorio di scienze. Vediamo la fascia oraria in cui è possibile che qualcuno prenoti il nostro laboratorio e se qualcuno dovesse prenotarlo apparirà qui. Adesso scopriamo come avviene tutto questo. Innanzitutto, se clicchiamo sulla scritta laboratorio di scienze, vediamo questa finestra di dialogo nella quale c'è il tasto condividi e io da qui andrò a copiare il link che appare appunto per il laboratorio di scienze. Quindi copio il link, clicco su fine, lo condivido con i colleghi e adesso vi faccio vedere cosa vede chi riceve questo link. Eccoci qui. Abbiamo questa schermata dove troviamo il nome di chi gestisce le prenotazioni. Accanto il laboratorio, in questo caso di scienze, per il quale io sto procedendo con la prenotazione. Qui a sinistra i mesi tra i quali posso scorrere per effettuare la prenotazione e qui le varie giornate. Ricordiamoci che avevamo escluso il sabato e la domenica, quindi io posso cliccare su uno qualsiasi di questi orari, ad esempio le 8 di giovedì 2 novembre e come vedete questo è il modulo che ho impostato prima per la prenotazione. Inseriremo quindi nome, cognome, indirizzo email, classe e ordine di scuola e cliccheremo poi su prenota. Appare subito la conferma di prenotazione e come vedete dal 2 novembre è scomparsa la fascia oraria 8-9. Ora andiamo a vedere cosa è arrivato per email. Abbiamo il dettaglio del laboratorio per il quale abbiamo effettuato la prenotazione, a nome di chi, quindi a nome nostro, in questo caso Mario Rossi. Abbiamo la giornata e la fascia oraria che abbiamo prenotato e infine la classe e l'ordine di scuola per la quale abbiamo prenotato il laboratorio.
Vediamo adesso cosa compare nella schermata dell'organizzatore. Come vedete ci siamo spostati tra fine ottobre e inizio novembre, quindi qui abbiamo il 2 novembre, che è differente dagli altri giorni. Mentre per gli altri abbiamo l'annotazione che è possibile che qualcuno effettui delle prenotazioni, su 2 novembre abbiamo una fascia oraria segnata in azzurro, con scritto tra parentesi chi ha prenotato il laboratorio. Se clicco quindi sopra, mi appare il dettaglio della prenotazione. Abbiamo infatti 2 persone coinvolte, ovvero l'organizzatore e chi ha prenotato, il dettaglio del nome, dell'indirizzo email, della classe e dell'ordine di scuola di chi ha prenotato. 30 minuti prima arriverà il promemoria a Mario Rossi per ricordare l'appuntamento e io come organizzatore posso fare le seguenti cose: modificare questo appuntamento, cancellarlo, o da queste opzioni stampare, duplicare, pubblicare l'evento, modificare il proprietario, segnalare come spam. Se clicco su annulla appuntamento, automaticamente si cancellerà da questo calendario e arriverà l'email di notifica della cancellazione dell'appuntamento a Mario Rossi. Ricordiamoci anche che Mario Rossi, a sua volta, ha la possibilità di annullare l'appuntamento o prenotarne un altro tramite l'email che gli è arrivata. Quindi vediamo adesso se io come organizzatore annullo questo appuntamento, cosa succede? Subito si aggiorna la pagina, quindi quell'orario è nuovamente disponibile. Infatti, se torno alla schermata di prenotazione e mi sposto sul 2 novembre, vedete che la fascia oraria 8-9 è di nuovo disponibile. Inoltre è arrivata un'altra email a Mario Rossi, cioè l'evento è stato annullato e rimosso dal tuo calendario. Quindi dice puoi eventualmente prenotare un altro appuntamento. Detto questo, il tutorial è concluso. Spero di essere stata chiara e alla prossima!